O Signore, che il tuo beato confessore e vescovo Norberto rendesti banditore simio della tua parola e per suo mezzo rendesti feconda la tua chiesa di una nuova famiglia, De fa che per i suoi meriti possiamo praticare col tuo aiuto quanto egli ha insegnato con le parole e con le opere, così sia. Grazie per la visione!